con qua i ragazzi più carichi che mai i ragazzi che vengono da Degnamo! e sarò qui a festeggiare uno di voi una strutta e come si chiama? Degnamo! Degnamo! il pippa e dai, fa il puttalone qualcuno ha detto sconeggia la verità è che mi sposo con il demonio guarda che magari lo vedrà anche lei il video non ti preoccuparti non ha nulla da nascondere tutto ok? tutto ok, la vuoi bene così? no problem Massi mi presenti velocemente i tuoi amici così nome e soprannome? allora diamo Berti Nico Oscar Mauri Albi Steffi Giuseppe Giuseppe Andre Simo Simone e Marco lo siamo tutti messi di satana ricordiamo che quando è entrato non era così o è sempre stato così ragazzi? a giorni alterni a giorni alterni perfetto perfetto ma ci puoi dire una cosa che ti ha fatto enamorare della tua futura moglie? al prossimo no è piccante la pica è è non possiamo cantare prima che sia troppo tardi ciao mamma ora che niente le stelle stessa gente che viene dentro con su ma poi va non lo so che faccio qui e scopo io devo fare l'auto che mi quando c'è il rano chiedermi chi cerchiamo noi gli anni loro del grande real gli anni dei fidei sedi al mar gli anni delle immense compagnie gli anni il motorino sempre in due gli anni di che belle erano in fin gli anni nero e rogers come jean gli anni di qualsiasi cosa fai gli anni del tranquillo siamo qui noi siamo qui noi una coppia che conosco conosco se avrà la mia età come va salutano così io vedo le fede vedo le fede alle dita di lui gli anni del tranquillo siamo qui noi siamo qui noi siamo qui noi siamo qui noi cosa vuoi cosa vuoi il tempo passa per tutti lo sai sto scopo sto scopo gli anni del grande real gli anni dei fidei sedi al mar gli anni delle immense compagnie gli anni del motorino sempre in due gli anni dei fidei sedi al mar gli anni dei fidei aderrò gli anni dei fidei aderrò gli anni dei fidei aderrò Marco Dio! Bravo Riccio! Riccio di scuola! Eh si si tranquilli tranquilli qui al confetto di Leonardo stasera per noi ci siete voi i mitici ragazzi di Beckhamon! Con lui fermatelo il grandissimo il mitico il solo l'unico il nostro bravo inizio e si sposa e si sposa e si sposa e volevo solo dire che lascio la bed lascio la bed la bed il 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 Grazie per la visione!